Martedì 11 giugno è stato organizzato dai vertici del Consorzio di Bonifica Delta del Po una visita tecnica approfondita delle unità territoriali del comprensorio. Il tour ha coperto diverse località partendo da Sant'Anna di Chioggia e passando per Rosolina, Portoviro, Portotolle e l'isola di Ariano. La prima idrovora visitata è stata l'idrovora Busiola, anno di costruzione 1928, dove la particolarità di questo impianto consiste nel fatto che può funzionare sia a scopo irriguo che di scolo, in quanto esso è costruito sull'incrocio di alcuni corsi d'acqua che si vengono a formare fra il canale Busiola, un tempo navigabile, che collega l'Adige ed il Brenta. L'impianto si avvale di 2 canali irrigui e 2 di scolo, questi ultimi con una quota molto più bassa degli altri. Le pompe possono infatti funzionare ininterrottamente con la chiusura e l'apertura di apposite saracinesche sul bacino di scarico nord, dal quale partono i collegamenti al canale Busiola e a 2 canali irrigui, uno verso est e l'altro verso nord-ovest. Avete visto che il sistema irriguo, avete visto le canalette che ci sono in giro, canaletti in cemento, che negli anni facciamo fatica a manutenzionare proprio per quello che diceva il geometra Siviero, perché l'irrigazione comincia a gennaio, finisce a novembre, e quindi rifare una canaletta dobbiamo concentrarci in quel mese, 40 giorni, 50 giorni, per farne pezzi. Non si riusciva ad arrivare dappertutto con l'acqua irrigua, tant'è che qualche anno fa, vedete quell'altro fabbricato giallo là in fondo, preleviamo acqua dal Busiola, la pompiamo con delle pompe che sono dentro il fabbricato, la immettiamo in quel torrino di cemento con delle tubazioni in polietilene di diametri adeguati e riusciamo ad arrivare fin sotto il Brenta, fino al mare in pratica. Quindi in questo modo riusciamo ad irrigare zone che 10-12 anni fa era impensabile riuscire a portare acqua irrigua. Ci stiamo concentrando per capire se riusciamo ad agganciare degli ulteriori finanziamenti per rifare le canalette, perché come avete visto quelle case che sono in pregio alla canaletta principale irrigua, Santa Margherita mi sembra si chiami, è una posizione infelice, quindi siamo in contatto anche con il comune di Chioggia, con il quale stiamo ragionando su fare una nuova canaletta per bypassare il centro urbano in modo tale da essere svincolati da tutti i problemi, da tutti i vincoli che ci creano momenti di crisi e momenti di ansia. Vi dicevo che l'impiantino è un gioiello di ingegneria idraulica, il geometra Siviero ve l'ha spiegato, prendiamo l'acqua irrigua, sempre attraverso lo stesso bacino facciamo bonifica e anche irrigazione, l'acqua entra, l'acqua esce e molte volte quando non c'è acqua che riusciamo ad arrivare dall'Adige, come dicono i nostri colleghi, facciamo il caffè latte, cioè riprendiamo l'acqua di scolo e la ributtiamo qua dentro e rifacciamo la bonifica, proprio per evitare. Una volta, massimo 2, dopo è inutilizzabile perché nel frattempo si è salata con l'acqua di falda, perché l'acqua di falda qua contiene sale. Nel settembre del 2008 abbiamo avuto l'evento forse più intenso che io abbia ricordato in consorzio, cioè abbiamo superato i 660 mm in un giorno e allora è iniziata tutta un'operazione anche di rinforzo della capacità di espulsione dell'acqua, per cui sono state aggiunte queste 2 idrovore, 2 piccolissime idrovore ma fondamentali per la salute del bacino sono state realizzate lungo il canale di valle, Castrenzi e appunto il canale di valle, e i canali riscavati, presidiati, è stato fatto un lavorone. Negli anni siamo riusciti a posizionare 2 pompe grosse, la prima e l'ultima, e poi un po' alla volta abbiamo sempre aumentato la portata dell'impianto, completato l'interno, non ce ne stanno più, abbiamo posizionato 2 pompe a destra e 2 pompe a sinistra. Quindi complessivamente dagli 8.600 litri al secondo siamo arrivati a 8,6 più 4, 12,6, a 14.000 litri al secondo. 14.000 litri al secondo su un bacino di 2.500 ettari, anche la pioggia che vi diceva prima da 120-130 millimetri in 3 ore, siamo riusciti a beccarla. Quello che non siamo riusciti allora è stata la seconda parte. Oggi con questa situazione abbiamo la ragionevole certezza che i problemi non ci dovrebbero più essere.
sono state piogge importanti, oltre 100 mm in 2 ore, e non hanno creato problemi al comprensorio, nonostante che i canali fossero a livelli elevati proprio per l'irrigazione.